Io sempre pianto più di tutti, sempre. E adesso non ci riesco, non mi viene naturale. Che volete? Quanto sei bella, coca. Quando ho visto la notizia ho pensato magari non è lui, Mari. È uno che ha lo stesso nome. C'è molta gente oggi per salutare i mauro secondari. Non siamo visti a Nettuno un funerale così pieno di gente? Condoglianze. Condoglianze. Maga, maga. Al funerale non piangere. Tu non devi smettere di essere una donna perché ti è morto il marito. Io so che gli ha permesso sta stronzata di arreprire subito. Sei stessi che domani si rompieranno il petto. Che pensano che basta andare che i bandieri al funerale per rompergli il cazzo come lo rompevamo noi. Dai, Ebru, sarà tutto perfetto. Come stai? Siete anche nei migliori famiglie. Muore sempre il fio sbagliato. A me ne sono morti due di figli. Nobolo. Vuoi sapere come sto? Così sto. Quando mi chiedono come sta mamma devo rispondere a marite. a marite. Grazie a tutti.